Come si dice in italiano? I taught my cat tax fraud. Il mio gatto lavora in banca. Ma scusa, quella è la traduzione in italiano di My cat works at the bank. Hai praticamente creato un profilo LinkedIn per un criminale. La frase giusta è: ho insegnato al mio gatto la frode fiscale. Torna subito alle tue lezioni su AirLearn. Il tuo italiano sta commettendo crimini finanziari. In punta di zampa. Che cosa?